Ma adesso andiamo attraverso Maiedu a scoprire la salamandra. Guardate qua che animale incredibile. La salamandra. La salamandra è un anfibio e gli anfibi sono i primi vertebrati ad aver colonizzato la Terra circa 360 milioni di anni fa. In effetti, a guardarlo da vicino, questo animale sembra proprio una creatura preistorica dalle movenze goffe. Direi un dinosauro in miniatura. La salamandra vive infatti la maggior parte del tempo nascosta sotto le pietre o le radici degli alberi. Si muove prevalentemente di notte, mentre di giorno è più facile avvistarla dopo una forte pioggia. Il che rivela quanto questo animale si senta a suo agio in un ambiente umido. La salamandra è diffusa in tutto il pianeta e le specie sono diversissime tra loro. Alcune hanno quattro zampe, altre solo due. Alcune hanno i polmoni, altre le branchie. Ma ci sono salamandre senza polmoni e senza branchie, che respirano solo con la pelle. La pelle della salamandra è lucida e ricoperta da uno strato di muco prodotto da ghiandole distribuite su tutto il corpo. Il muco protegge dalle infezioni e ha un sapore sgradevole e urticante che tiene lontano i predatori. Come per altri anfibi, i colori sgargianti avvisano tutti che non è il caso di avvicinarsi. Il termine impiegato per definire questa condizione è piuttosto complicato. Si tratta dell'aposematismo. Dal greco apo, via, e sema, segno, e riferito quindi a segni che avvertono gli altri animali di stare alla larga. Esistono salamandre dalle più svariate dimensioni. La salamandra gigante giapponese può arrivare a 2 metri di lunghezza e pesare oltre 60 kg. Watashi wa Osanshogo desu. Cosa? Sono una salamandra gigante. Le salamandre hanno un'incredibile proprietà, quella di rigenerare i tessuti. Ci sono salamandre, come gli axolotl, capaci di rigenerare non solo la coda e gli arti, ma anche parti del cervello. Anticamente si riteneva che le salamandre avessero poteri speciali, come quello di attraversare indenni le fiamme. Per questa ragione la salamandra è diventata una figura araldica, presente in molti stemmi, assunta come simbolo della resistenza al male e ai nemici.